ma che si sta fottendo i granchi e io a massimo le patene a me ci scazzate la minchia perché l'ho andato a prendere da bere comanda pure ora ma ce li hai piccoli? ti diamo a casa manca muffa ce li vuoi pure comandare? annetta bella si è una bella figliota così che ci sta a fare con uno senza soldi? questo lo riempio quando voglio basta solo che lo decidi ma smettila sei lato zio sai che fa? ti sculaccia e ti manda a letto senza cena ma che minchia ci ha ridito i coglioni state a casa sotto su che aspettate o c'è l'uva piccioli quelli che hanno i soldi sono la gente come Messina quello si che il buco del culo se lo tiene bello stretto ma se io gli to la purga qua tutti quanti sotto l'ombrello dovete girare stronzi parla di Messina parla e poi non si sa tenere neanche i limoni che glieli rubano sotto agli occhi e il rapparedo se non l'hai capito e se li rivende pure al mercato erano le candele vai a dare una birra Chi è? Che è successo? Chi è successo? Niente è successo E che devo andare in un posto e ci tengo a fare bella figura Dobbiamo scangiarci le macchine Quale è il posto? Non ti prendi la mia, non ti preoccupare, non ti lascio a piedi Ma veramente mi serve la maglia No, poi devo andare a prendere Anna, non se ne fa niente, mi dispiace Leo, ce lo fai a suo favore, sì o no?